Ma che stai facendo? Mi ne dire. Allora, è vero che un carico? No, tu non te lo vai. Sei la mia vergogna. Mi fai schifo, mi fai... Pinnomato, ragazzo. Per la sua famiglia. Io ho sogno la tua famiglia ormai. Sogno io la tua famiglia. Sogno io la tua famiglia. Sogno io la tua madre a tutte queste icca, non te ne vai. T'ha starcò con me. Mi vanno ammazzare, mi ne dire. Carne morta, sì. Si carnazza morta ormai, ma carpe mia. No! Stavolta no! O ce la fanno con mia? Povera illusa. Povera illusa. Sempre ce l'hanno fatto. Con tutti ce la fanno. Povera illusa pazza. Pazza. Si puzza, si puzza, si puzza, si puzza! Si puzza, si puzza, si puzza, si puzza! Si puzza, si puzza, si puzza, si puzza! Si puzza, si puzza! Mi ne dire, ma. Mi do un basho. Do un basho. Mi-la bella